Le torce sono... fantastiche! Acceso! Spento! Acceso! Spento! Acceso! Spento! Sedia! Rana! Balla! È l'ora del tè! Rana! Mela! Banana! Il mio amico Tug! Millie! Attenzione! C'è un mostro dietro di te! Finirà per mangiarti! Tranquilli, lupetti! È soltanto l'ombra di Millie! La sua ombra! Esattamente! Ogni cosa ha un'ombra! Se ci puntate una luce sopra... Wow! Potete fare cose pazzesche con loro! Dougie può farvi vedere come! Perché lui ha il distintivo dell'ombra! Guardate! Fate attenzione! Un uccello! Ciao, cagnolino! Ah, che carino! Papera! Possiamo provare anche noi, Dougie! Oh! Ah! L'hai aggiustata, Dougie! Evviva! Ora, chi vuole andare per primo? Io! Una lumaca! Tocca a me! Un coniglio! Forte, amico! Guarda, Dougie! Un serpente! Oh! Sono Allie! Sono un bellissimo cigno! Oh! Oh! Belle nuvole, Erpi! Non le sto facendo io! Oh! Sono le pecore! Anche voi volete giocare con le ombre? Wow! Sembra che tutti quanti vogliano giocare con le ombre! Evviva! Oh! Oh!